Io sono nata nel 1932 in centro città, in via Ciotta. Sono nata a Matuglie nel 1938 e in quell'epoca non c'erano ospedali se non proprio Matuglie e Fiume. Io sono arrivato a Fiume sul finire di novembre del 1947. Sono nato a Fiume il 29 gennaio 1925, mio padre Giovanni era di Milano, era venuto a Fiume a Tersatto con l'esercito italiano. Io sono Mario Schiavato, sono il primo di otto figli di una famiglia di agricoltori. Mia madre dunque ha conosciuto mio padre nel periodo in cui mio padre fuggiva, fra virgolette, da Fiume perché era nel... Nel partito zanelliano. Eh, di Zanella. E loro dovevano scappare oltre. Giuseppe Bulva, nato a Fiume il 13 febbraio 1933. Io mi chiamo Maria, Maria Rosadia veramente, Maria Bacchic, è sposata a Blicic e sono nata a Fiume il 2 ottobre del 1926. Sono nata a Bagnole, vicino a 5 chilometri da Pola e andavo nella scuola media a Pola.